E' bellissimo Ma non so suonare di tutto, vero? Però alla fine non è che ci siano Tu hai rubato il lavorato E' meraviglioso E' un tamburista E' uguale con la chitarra Potevi rubar il lavorato con la chitarita E' una volta che ho suonato con un gruppo Che facevano percussioni africane E mi ha fatto suonare il Chienghi E loro mi dicevano, fai questo tempo qua E io lo facevo E riuscivo a stare dietro a tutto Riuscivo a stare dietro bastava che mi dice solo cosa dovevo fare e me lo facevo non è che viene suonare con noi ma non mi ha suonato una volta perché avevo l'obbligato di qualcuno che suonasse capito